Gianni Regalzi Tramonto C'è qualcosa di strano stasera nei colori di questo tramonto. Quel rosa di gote, quell'iride verde, quelle bave di nuvole brune, scomposti i capelli nel sospiro del vento. D'intorno, velato turchino di segreta speranza, ed io, da quel timido specchio di luna, ti guardo ed invento parole.